Parla Londra Trasmettiamo alcuni messaggi speciali Felice non è felice È cessata la pioggia La mia barba è bionda La mucca non dà latte Giacomone bacia Maometto Le scarpe mi stanno strette Il pappagallo è rosso L'Aquila vola Parla Londra Abbiamo trasmesso alcuni messaggi speciali La mia barba è riuscita